Buongiorno a tutti, sono in mega ritardo perché devo finire di mettere via la legna. Ieri era domenica e ho messo via legna praticamente, diciamo, tutto il giorno, diciamo. E poi a un certo punto è iniziato a piovere pomeriggio e ho detto basta, erano quasi le 6 o meno 20 alle 6. Ho le piantine aromatiche qui, solo che i gatti si sono mangiati tutto il basilico. In realtà dovrei piantarle giù nell'orto e vi prometto questa settimana vi porto giù nell'orto perché sabato l'ho pulito, ho tolto tutte le erbacce che c'erano. Aspettate. Le ho messe qui, solo che i gatti si sono mangiati il basilico. Ecco. Ho fatto un cambiamento sempre la scorsa settimana qui in casa, praticamente ho, di fuori avevo una panca, se ve la ricordate. Ecco, quella panca lì l'ho pulita, l'ho tagliata e l'ho portata in casa e l'ho messa qui dal forno, in modo da avere una seduta vicino al forno, non la sedia, ecco. La sedia, poltroncina di panna, l'ho messa di fuori e Pepe ci fa di quelle dormite di fuori su quella sedia che potevo metterla prima. Inizialmente era di fuori, poi alla fine l'avevo portata in casa però inizialmente la tenevo fuori. Erano diversi mesi che volevo fare questa modifica e finalmente l'ho fatta. Eccomi qui dall'orto. Allora non entro perché sennò devo togliere i sassi. Comunque questo è quanto. Qua ci sono le zucchine. Poi vabbè, là c'è l'insalata che è già pronta anche da tirare su. Poi qua ci sono i cetrioli. Lì penso fagiolini nell'angolo. E poi salata. Qui non è cresciuta. Questa è anche insalata ma non è cresciuta. Là via ci sono le carotine. Qua ci sono i pomodori. E qui non è cresciuto niente. E qua ci vanno le piante aromatiche che ho su in casa. E questo è il serbatoio d'acqua, diciamo, perché altrimenti, a parte che non è servito fino adesso perché piove sempre, ogni giorno, quindi la roba è cresciuta lo stesso. Adesso vado su a casa, sono già le 11 passate. Guardate che belli questi fiori. Non so se si vedono. Beh, forse qualcosa. E inizio a mettere via un po' di legna, tanto il pranzo ce l'ho già pronto, quindi posso anche farlo. Eccomi qua, finito. Fatto tutto dal dentista, ho gli elastici. Oh mamma, quanti elastici ho! Ho appena visto che ho 20 elastici, tipo, ne ho 2 qua e 2 qua, quindi ho 2 elastici in più rispetto al solito. Perché devono girarsi questi denti, sono ancora troppo girati in dentro, così. Devono girarsi così e quindi... Cacchio! Figo! E qua ne ho uno solo, vero? Sì. Perfetto, quindi niente, il 31 luglio, data importantissima, ho caldo perché sono chiuso in macchina, aspettate, data importantissima, metterò l'apparecchio sotto, quindi boh, mi fa un po' strano la cosa, però non vedo l'ora. Ore 10:53, voglia di fare saltami addosso. Ho fatto colazione, ho lavato i piatti, ho un colorito strano perché c'è questo legno dietro che mi fa un colore strano in faccia e ho ancora tutto più o meno aperto e la lavatrice non so neanche se è finita perché volevo stendere prima di iniziare a mettere via legna perché poi mi sporco e devo toccare la roba pulita. E il sole è andato già via, cioè tempo zero è sparito il sole. Qua no, è ancora al lavaggio perché io scema ho scelto il lavaggio cotone 40 gradi con la funzione rapido, solo che
il lavaggio del cotone è veramente sempre lungo, che sia a 40, 60, 95 gradi è lunghissimo con questa lavatrice. C'è Pepe ha trovato una nuova postazione per dormire e so che l'ha trovata da quando sono stata al mare e ve la faccio vedere. Ma che bello! Puzzone, come sei bello, come sei bello. La principessa invece sta qua, vero principessa? Eh sì, c'è un po' di sole, qua si sta proprio bene. C'è l'aria della finestra, il sole. Ah sì, ecco, adesso è uscito il sole di nuovo e come vedete è tutto così. Perché la scorsa settimana ha praticamente piovuto tutti i giorni. Bah. Insomma, non abbiamo avuto un gran bel tempo. Adesso è tornato un po' il caldo, però non è più caldo come prima. Qua è già cambiata la stagione. Pipo, oh, gli piace la panca. Come sei carino, sulla panchina. Come sei carino. Che bello. La lavatrice è finita, ha appena fatto stack, lo stock quello che vuol dire che si può aprire e niente, sono in costume e stavo facendo questo lavoro della legna, questo, e mi è arrivato il postino, mi ha portato una maglia che ho preso da Wish, tra l'altro l'ho ordinata pochissimo tempo fa, è già arrivata. Solo che ho messo una recensione negativa perché a parte il tessuto morbidissimo, veramente morbido, per il resto è pessima come qualità, è peggio delle cinesate, peggio perché ci sono cose dei cinesi veramente di qualità rispetto a questa e ci sono rimasta molto male. Intanto è enorme e io ho seguito la tabella delle misure che danno loro, però a quanto pare non è giusta e ho preso una L ed è enorme, se seguivo il mio istinto prendevo la M, no? E quella più o meno era giusta, invece questa L decisamente è grande, forse andrà bene a mia mamma. E comunque dopo la provo, ma veramente è enorme. E niente, adesso è quasi mezzogiorno, quindi devo lasciare e a dopo questo lavoro perché devo andare a fare la pappa e speriamo che Franz stia meglio perché non so neanche cosa fargli da mangiare perché non è stato bene, ha un po' reso l'influenza. E boh, adesso devo andare a stendere, se no non si asciugheranno mai le lenzuola e le federe e tutto il resto. Momento sole, in realtà sono stata fino adesso al sole, ma ho perso tantissima abbronzatura e ho fatto merenda. Qui c'è Panna che deve mangiare tutte le piante. Panna, basta, no, basta. È una guerra continua. E niente, ho sistemato tutte le unghie, mani e piedi. Adesso vado a fare una doccia perché mi sono seduta solo un attimo. Vado a fare la doccia perché c'è Panna che gioca. Perché sono piena di polvere di legno e quindi ho prurito ovunque, quindi devo farla per forza. E ho finito di metter via la legna per il momento, finché non me ne porta altra. E basta, sono soddisfatta per oggi. Pepe invece fa la nanna. Ciao. Ciao.
Ed ecco l'insalata dell'orto. Adesso devo lavarla. Sì, ce n'è di già andata, ovviamente, queste foglie le butto. Però ce n'è ancora laggiù, cioè veramente ne è venuta tantissima di insalatina. Tanta tanta. E deve essere anche buona, i gatti stanno cercando di mangiarla. Sì, ho dato anche un po' d'acqua, non tanta, ma un po' d'acqua perché ieri e oggi non ha piovuto e quindi un minimo di acqua ho dovuto darla. E adesso sono al buio, si vede, e pulisco la mia insalatina. La carne è già scongelata, quindi ci vediamo domani. Ciao! Buongiorno, devo ancora finire di prepararmi, ma non so se questo look va bene. Ovviamente voi lo vedrete tardi, però non so se sto bene così, sinceramente. Quindi adesso, in teoria sì. Praticamente ho i pantaloncini, questi qua bianchi, canottiera trasparente e questa fascia bianca sempre, che sporge un pochino dietro, ma vabbè. Cosa? Non so. È che i pantaloncini bianchi si sporcheranno di sicuro in giro, a sedermi in giro, quindi devo stare attenta a... Mi porto dietro qualcosa da mettere, una maglia da legare in vita, così, da in vita insomma qui, perché così evito di sporcarmi in giro. E... perché il bianco è il bianco. C'è poco da fare, il bianco è il bianco. Vabbè, prendo una maglietta. Non so quale però. Silvano, ah Silvano, Alfa, Alfi, che mi sei bello, e ti Silvano, e ti? Alfi, ti via, ti bello. Buon pomeriggio, oggi giovedì, ho appena finito i mestieri di casa, ho dato una pulita dopo pranzo e adesso sono... no, si è fermato l'orologio, ok, meno 10 alle 3. Sono stata un'oretta più o meno a pulire casa e stamattina ho preso un po' di sole, giusto per riprendere un po' di colore. E volevo fare anche pomeriggio questa cosa, ma continua ad annuvolarsi, poi esce il sole, poi si riannuvola e quindi boh, non so che cosa farò. Intanto ho fatto questo, mi sono tirata avanti. Sì, Pepe, ho pulito e deve annusare ovunque. E niente, ho steso anche una lavatrice prima e non mi sento molto bene. Mi sembra di avere quella sensazione dell'influenza, quel fastidio che ti viene prima di avere raffreddore, ecco. Quindi spero bene, ma mi sa che lo prenderò. No, spero di no, dai. Panna si è già messa sul letto, che ho appena pulito perché era pieno di pelo. Mamma mia, un disastro, perché adesso che è estate dormono tantissimo qui sul letto e quindi è sempre da pulire. Eccomi, sono venuta a prendere un po' di sole e niente. Mi dispiace lasciare i gatti chiusi in casa con la porta chiusa, però non posso tenerla aperta, non mi fido. Mi fido perché non si sa mai che qualcuno entri. Sono al primo piano, ma non mi fido. È arrivato Betta, detto Betty, è scappato. Betty, Bettino, Fratello di Alfa e Z che non si vede più. Betty, Bettino, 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 ciao.
Bonjour, è mezzogiorno e sono malaticcia oggi, ma sono stata a prendere il sole lo stesso perché sennò mi deprimo stare in casa e quindi poi c'è bel caldo, quindi mi scoccia stare in casa sinceramente. Adesso sto tirando su questa roba che è asciutta alla stesa ieri sera e me la piego, la metto via. Il pranzo ce l'ho già pronto perché ho il riso freddo e l'ho preparato ieri in più e ne preparo sempre in più per anche il giorno dopo, quindi sono tranquilla perché il pranzo è fatto. Non vi ho fatto vedere com'era Pippo messo prima, era proprio svaccato sul letto, era carinissimo. E Panna invece piace tanto dormire qua ultimamente, invece Pepe prima era attaccato a Pippo, non so come facevano a stare attaccati perché c'è caldo, e se no dorme sul cuscino questo qui dove dormiva, vi avevo detto che dormiva Panna, qua. E se io sono in questa stanza Pepe si mette là a dormire. Allora, fa molto caldo, infatti come potete vedere ho aperto tutte le finestre, tutte, anche quella della bussola, tranne il bagno è l'unico chiuso. Comunque ho aperto anche questa perché così fa rigiro d'aria, si scalda un po' tutto l'appartamento, visto che vi dico sempre che è molto freddo. Mi sono fatta una bottiglia con il Polase Sport, visto che sono stata al sole e ho sudato parecchio e sono un po' fiacca, almeno lì ci sono delle vitamine C ed E, non è che ci siano chissà che vitamine, ma mi danno un attimino di carica, sali minerali eccetera, quindi bene, adesso faccio questo lavoro e poi preparo la tavola. Ma si è annuvolato tutto, è veramente nuvolosissimo. Cioè, non sembra così male in realtà il tempo. Non dovrebbe piovere oggi, però siccome non farò niente durante questo pomeriggio, io vi ringrazio per aver guardato questo weekly, questo weekly. Vi dico, non so se registrerò tutte le settimane questo genere di video e ha appena iniziato a piovere, quindi con questa notizia vi saluto e vi aspetto ai prossimi video. Ciao! Per la cronaca è sera, ha piovuto, io ho creato tutto il pomeriggio, mi sono proprio persa, sono arrivate le 6, 6 e mezza come niente e ha piovuto, ha fatto proprio temporale e adesso c'è il sole, cioè sono le 7 passate, c'è un sole che spacca le pietre, cioè ma è proprio diventato tutto nero, nero, nero. Vi ho detto oggi non dovrebbe piovere, invece ha piovuto come ieri ed era tutto nerissimo e adesso c'è il sole. Il cielo non è però sgombro dalle nuvole, è ancora annuvolato. Però dai, Jimmy è venuto a mangiare e Panna sta prendendo il sole sul tavolino. Come sei bella. Ma come sei bella. Ciao Jimmy! Cosa fai lì? I miei occhioni azzurri, ciao! Jimmy, hai già mangiato, Furbo! Ecco qua, quindi prima vi ho salutati, ma in realtà non dovevo salutarvi perché alla fine ho registrato ancora, vabbè, dettagli. E sono in canottiera, ma in realtà ho un po' di freddo. Preparo la tavola e la cena è pronta. E quindi io non ho altro da aggiungere per questo weekly e vi ringrazio, vi saluto di nuovo per la seconda volta, che sia quella buona e ci vediamo la prossima settimana. Ciao!